Ciao a tutti, con questo video voglio presentare una poesia di Umberto Saba, Ulisse. Prima però iscriviti al canale, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco ed iscriviti al nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. E veniamo alla poesia di Umberto Saba, Ulisse. Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste d'Almate, isolotti a fiordonde emergevano, overare un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe scivolosi al sole, belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele sotto vento sbandavano più a largo, per sfuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno, il porto accende ad altri suoi lumi, ma a largo sospinge ancora il mio non domato spirito ed è la vita il doloroso amore. Bene, bella questa poesia in cui il poeta si identifica con lo spirito avventuroso e triste di Ulisse. Per questo video è tutto, seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, iscriviti al canale e iscriviti al mio nuovo canale Felicità Benessere, di cui ti posto il link in descrizione. Ciao a tutti!